Assalamu alaikum! Finalmente è arrivato il pacco con tutto ciò che ho ordinato su Shein per creare il mio primo calendario dell'avvento del Ramadan. Avevo questa idea in mente da un po' di tempo e non vedo l'ora di mostrarvi il risultato finale. Ora spacchettiamo tutto insieme. Alcuni oggetti sono esattamente come li immaginavo, altri un po' meno. Ad esempio avevo preso questa cesta pensando di usarla per i pacchetti regalo giornalieri, ma è più piccola di quanto immaginassi. Però ho già trovato un nuovo utilizzo, sarà perfetta per raccogliere tutte le buste con i messaggi che accompagneranno ogni regalo del calendario. Ogni regalo giornaliero sarà speciale e funzionale. Tra le tante cose che ho preso anche i polsini e il cerchietto rosa, perfetti per la skincare. Non posso ancora mostrarvi tutto, ma vi assicuro che il risultato finale sarà speciale. Ogni giorno del Ramadan apriremo insieme un pacchetto con un messaggio significativo. Quindi rimanete sintonizzati per scoprire cosa ho preparato. Inshallah sarà un'esperienza bellissima. Vi lascio guardare il resto del video e ci vediamo presto. Assalamu alaikum!